Se anche, guarda, se anche non mi tocchi io vado tranquillo uguale, ok? Scusa. Sì, Ilari, sì. Ciao, Ilari. Sì, Ilari, sì. Come va lì sull'isola, come va? Sì, sono sull'elicottero. Allora, buttati giù, Kevin, è il tuo momento. Vado subito, mi butto dall'elicottero. Buttati, buttati dall'elicottero, vai. Ma quanto era alto questa lì? Ha parcheggiato lontano. Eh, me ne accorgo. Oh, è sott'acqua, il nostro Kevin. Lasciamolo sott'acqua un po'. Chissà se riemergerà, forse saprà nuotare, povero. Com'è andata? Anche meno forte, ma viene uguale. Sono sull'isola, oh. Sì, sull'isola ci sono le palme, c'è la sabbia, c'è l'acqua, mancano solo i VIP a fine carriera. Ah no, eccoli qua. Eccoli qui. Non ho problemi ad adattarmi, gli ho dato tranquillo a me. E faccio una promessa. Una promessa di Kevin. Sì, all'isola io sarò un vero sopravvissuto survivor. Survivor? Sì, survivor. Sarò un vero guerriero. Warrior. Warrior, sarò un vero naufrago. Sì, all'isola io sarò un vero naufrago. Sì, all'isola io sarò un vero naufrago.